piano rialzato della casa. Teoricamente questa dovrebbe essere stata la cucina. Adesso accendiamo, se riusciamo a trovarlo dove l'ho messo, l'eco box. Il telefonino ovviamente è in fase di modalità aerea, perché in caso che si accenda questo, ma fino adesso non si è acceso, cioè è acceso ma non ha mai brillato. Vediamo un attimino dove ho messo l'eco box, eccolo qua. Sto calibrando l'eco box. C'è nessuno qui? È rimasto qualcuno ad abitare in questa casa? Sei un uomo o una donna? Siete uno o in tanti? Ciao. Siamo troppo vicino alla strada e il traffico non so quanto... È morto qualcuno in questa casa? È per questo che nessuno l'acquista. Proviamo ad andare in un'altra stanza perché qui c'è troppo rumore di traffico e ho paura che gli EVP non si sentano bene e neanche le voci che vengono dall'eco box. Abbiamo cambiato stanza, questa doveva essere una delle camere da letto. Era una camera da letto questa? Potete giocare, sì, giocare anche. Toccare questo strumento per cortesia, così si accendono le lucine. La telecamera si è spenta da sola, quindi adesso controlliamo. Siete stati voi a spegnere la telecamera? Sapete dirmi perché si è spenta? Parlate in italiano. Utilizzate queste parole per formare una parola in italiano. Parole in italiano. Salve, chi sei? Abita
portavi qui. Abiti ancora qui. Ok, abbiamo ripreso perché sembrava che non avesse consumato batteria, poi all'improvviso si è spenta, l'abbiamo accesa e ci siamo accorti invece che era a secco, quindi avevo scoperto l'arcano della batteria. Stranamente, perché comunque proprio quella che era su in quel momento è stata giorni sotto carica. Torniamo a noi. Avete preso l'energia della fotocamera? La telecamera, fotocamera? Vi dispiace se siamo qui, è casa vostra. Toccate questo strumento che ho in mano, sulla mano sinistra c'è questo strumento con la lucetta verde. Me lo toccate per piacere, si accende, non vi fa male, è solo per vedere se ci siete e se siete forti. Se lo toccate e siete forti si accendono altre lucine. Io proverò adesso però a usare la Spirit Box, perché secondo me fare un riscontro con due strumenti è sempre meglio che uno. Adesso mi sposto un attimo per la Spirit Box. Abbiamo pensato di continuare l'esplorazione delle di sopra e casomai dopo torniamo qua se sopra non ci sono stanze buie per fare una sessione col fumo. Ci siamo accorti che col fumo ci siamo accorti che con il buio il fumo si vede meglio. Però questa secondo me sarà l'ultima volta che utilizziamo il fumo o comunque per un po' non lo useremo più, per cambiare un po' abbiamo in mente di fare altro le prossime volte. Ok, proviamo ad andare di sopra.